Tempo di merda! Ascettare! Aspettare! Aspettare! Un attimo! Aspettare! Aspettare! Attenzione, mitragliatrice! Assaltatore! Teniamolo d'occhio! The enemy controls all objectives. Aspettare! Sì, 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 sì. we have lost objective charlie we are losing objective butter we have lost objective butter we have lost objective charlie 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 so Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Aiutare me! Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.